Silenzio vogliamo tutti la Ruspa! Silenzio! Vai! Parto, chiudo! Attenzione! Come club? Non lo sai ancora... Silenzio! Silenzio! La Ruspa! Ssssss! Io li avrei... Li avrei modificato! Li avrei modificato! Tu sei incazzato! Bevi per dimenticare, tizia! Dai, c'è un po' di vino! Dai, dai! Se è secco, meno mio! Se è secco! Oh! Pira! Si penna, si penna GBC! No! No! Hai visto Mattia? Non va via! Visto come c'è questo? Guarda, guarda! Cambia come si chiama la benna lì! Cambia benna Feli! Non va bene! Cambia benna! Cambia benna! È troppo dura quella! Non si rompe! Cambia benna! Cambia benna! Eh dai! C'è un martello! Guarda, guarda! E' troppo approcciosa! E' troppo appiccicoso! Facci cosa! Metti il disy appiccicoso! Metti il disy appiccicoso! Spendilo! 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 Benilo Benilo C'è l'alta Benito Bravo Benito